Ora le tolgo il nostro apparecchietto e vedrà, lei guarirà. I migliori sono più cari perché sono anti... Limo la testa e i collettori, cambio marmita e carburatori. E in 4 e 4 8 in grano la prima lo metto sotto su trucchi a motori imbecille, così la prossima volta impara! Ero lì, in un'orgia, in mezzo della gente, che conoscevo poco, il che non era molto attraente. Avvocato, ha mica visto le mie mutande? Ma il vizio dell'adolescente non si cancella con l'età E negli adulti, stranamente, diventa più allarmante e cresce la parola io E' uno strano grido che nasconde in vano La paura di non essere nessuno Un'aufragio, chi lo sa? Insomma, ero lì, sopra a un rilitto di un metro per un metro e mezzo E stranamente tranquillo, in mezzo all'oceano galleggio Oh! Non tiene! Oh papà! Noi rastrinarà, stasera viviamo Col mio bicchiere di barbela Col tuo bicchiere di champagne Non insegnate i bambini Non insegnate la vostra morale È così stanca e malata Potrebbe far male Forse è una grave imprudenza E lasciarli imbalire Di una falsa coscienza Giro, giro, tondo Cambia il mondo E lasciarli imbalire Di una falsa coscienza E lasciarli imbalire Non è più uno spazio libero, libertà non è più uno spazio libero, libertà non è più uno spazio libero. Libertà e partecipazione.